La nostra azienda nasce intorno agli anni 80 con l'allevamento dello storione e precedentemente allevavamo anguilla. Il papà, Giaveri Rodolfo, inizia l'iticoltura e diventa pioniere dell'iticoltura italiana intorno al 76. Ci troviamo a Breda di Piave, sulle risorgive, e una delle peculiarità del nostro allevamento è legata proprio alle acque che utilizziamo per l'allevamento. Alleviamo 10 tipologie di storione che sono più della metà delle specie che c'erano in natura e possiamo ricordarne alcune che sono diventate famose grazie anche ad alcuni film molto rinomati, tipo lo 007 che mangiava il caviale beluga e lo storione stesso porta il nome del caviale. Abbiamo tutta la filiera del prodotto, quindi dalla nascita all'inscatolamento del prodotto finito, con una parte dell'allevamento che richiede la nostra cura per almeno 10 anni per arrivare a allevamento di beluga e persiano di almeno 40 anni. L'allevamento è curato nei minimi dettagli ed è ecosostenibile sia per la parte dell'alimentazione, che quindi scegliamo prodotti senza OGM, quindi altamente selezionati per il prodotto che poi va a essere servito nelle tavole. E anche e soprattutto per la parte dell'acqua, utilizzando acque di risorgiva molto pulite, le risorgive del Piave, e il supporto del fiume Meolo che passa proprio a fianco alla nostra azienda, e curando l'acqua con dei pulitori naturali come la carpa o animali comunque pulitori in generale. Ogni vasca è dotata di una tecnologia, perché comunque come impianto siamo sempre alla ricerca di nuovi sviluppi a livello di tecnologia, e ogni vasca è dotata di rilevatori di ossigeno, temperatura e quantitativo di mangime. L'allevamento dello storione ci porta a produrre un caviale di alta qualità, che è l'obiettivo aziendale e anche quello che ci permette di essere uno dei più validi produttori di caviale in Italia. La nostra azienda è l'unica azienda che ha un parco storioni molto diversificato e che ci permette appunto di avere 8 tipologie di caviale sul mercato mondiale, che si diversificano tra loro per grano, sapore e proprietà organolettiche, quindi visive e anche papillari. Quello che molti consumatori non sanno è che la produzione del caviale è completamente artigianale, parte dall'allevamento, dalla pesca che viene fatta completamente a mano, attraverso delle ecografie vere e proprie si seleziona l'animale con il caviale, che poi viene lavorato a mano con diligenza e selezionato per grano, dimensione e colore. È molto importante per il consumatore sapere che la maggior parte del caviale che trova nelle tavole è di produzione italiana, anche se la nostra visione, la maggior parte del caviale arriva dalla Russia e dall'Iran. Nella realtà arriva prettamente dall'Italia e una parte è del mercato cinese, quindi è molto importante saper leggere la provenienza sulle scatole e assicurarsi di cosa stiamo mangiando. Il mercato del caviale è un mercato in crescita, con una richiesta sul mondo del lusso sempre più elevata. Si possono trovare una diversificazione di prodotti molto ampia, però quello che ha la qualità migliore è decisamente l'Italia, in quanto ha una cura per la parte dell'allevamento che è la cosa principale per avere un prodotto di alta qualità, quindi il consumatore, se prende da produttore, ha sempre una garanzia in più.